Le previsioni per sabato 10 agosto 2024 di Globus Television. Sabato, la giornata sarà contraddistinta da generali condizioni di bel tempo. Il sole potrà splendere indisturbato in un cielo decisamente sereno lungo le coste e con nubi nell'interno. Temperature massime in aumento fino a 37 gradi. Mari, Marioni o poco mosso, Martirreno quasi calmo, stretto di Sicilia da poco mosso a quasi calmo. Grazie a tutti.